Sembravamo felici, ci invidiavano. Effettivamente, ci sono amanti che si rovinano, ma non noi, come si dice. Siamo i primi nell'amor proprio, ma gli ultimi nel risentimento. Abbiamo degli amici, ma l'amicizia a volte rende più schiavi dell'amore. No, questa schiavitù non mi ha mai interessato. Vedi, Armando, nella mia vita io ho sempre desiderato, senza dir mai niente a nessuno, di incontrare un uomo tanto superiore da non chiedermi conto di niente e che mi avesse amato per quello che sono. Quell'uomo lo avevo trovato nel Duca, ma la vecchiaia non protegge né consola e la mia anima ha altre esigenze. E poi ho incontrato te, giovane, ardente, felice. In un istante, come una pazza, ho costruito tutto un avvenire sul tuo amore. Sognavo la campagna, la purezza. Mi sono ricordata della mia infanzia e noi tutti abbiamo avuto un'infanzia, che essi sia divenuti in seguito. E domandare l'impossibile. Una tua parola me l'ha dimostrato. Tu hai voluto sapere tutto e sai tutto. E sai tutto. E vorresti che dopo queste parole ti lasciassi? Quando la felicità viene a noi, dovremo dunque fuggirla. No, Margherita. Il tuo sogno si compirà, te lo giuro. Non ragioniamo più. Non ragioniamo più. Siamo giovani, ci amiamo. Andiamo incontro. Andiamo incontro al nostro amore. Oh, non ingannarmi, Armando. Tu sai che un'emozione troppo violenta potrebbe uccidermi. Rammentati chi sono e che cosa sono. Sei un angelo. E io ti amo. Oh, Armando. Signora? Che c'è? Hanno portato loro una lettera. E dunque la sera delle lettere? Di chi è? Del signor Conte. Ah, aspetta una risposta? Sì, signora. Ebbene, di che ne ce n'è? Oh. Armando.